Ho sentito estate e basta Luis Negra l'ho sentita La rhapsodia in blu Hai chiesto questo Carosone ho sentito Un po' di qua, scusate, sennò io prendo solo la ricca Notturno numero 9 Oh, mi siete messi d'accordo? Non si capisce niente Sì, eh Di nuovo ancora, vai Notturno numero 9 Le sei vogli di Enrico Tava Le sei vogli di Enrico Tava Vado di qua adesso, basta Può bastare? Siamo esagerati Shorosim, Shorosim Fabio Chi c'è? Figlio unico Oh, figlio unico Otto il passerotto Mi ricordo solo il finale che è la parte che non si può dire Tutta la parte finale mi ricordo Eh, ma posso farlo Avanti ancora, ancora Dove arriva la 10 Questa zona qua, questa di 8 e il passerotto Orlate un po', non si sente Eh? No, finita Voi siete venuti per 8 e il passerotto E troverò il modo di farlo Non mi ricordo Haidi Haidi, grazie Una, due, tre, quattro, cinque, sei sette Dice no Com'è l'ultima? Califano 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 Aspetta Di me stesso Shorosim Oh, c'è, oh, c'è, oh ragazzi Sentite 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 com'è Figlio unico Aidi Estate Luis Negra Shorosim Rhapsodine Blu Carosone Una panoramica sull'artista Califano Charlie Brown Anche qui, insomma, il meglio di Charlie Brown Tico Tico E le sei mogli di Enrico VIII Tutte sei E tutto l'ottavo Cioè, tutto, tutto, tutto Le sei mogli di Enrico VIII E questo cos'è? Il disco di Enrico VIII E questo? Pocca miseria Chi se lo ricorda? Bene, lo faccio lo stesso Tanto che, dunque Oltre a quel signore Chi è che si ricorda quel disco? Uno, due, tre Fuori Oppure zitti Zitti È questa, eh Per me, se non gliene ricordavo stasera Farà così, più o meno, no? Le sei mogli di Enrico VIII le se voglì li ricontavo le se voglie li ricontavoמ�enezia tenere piccole una voglia che sapete ballare una voglia perché non c'è cosa vuol dire la voglia che si voglia un ricottaro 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 che si voglia un gravattaro è stati adesso dobbiamo immaginare come la farebbe che ha rifatto posso farla gli cambierebbe il testo probabilmente vediamo estate hai rotto pure quest'estate no no troviamo aspettate cerchiamo un testo migliore quest'estate si calda come i baci che ho perduto si piena di un amore che è passato mi sono ubriagato mi sono ubriagato mi sono ubriagato grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.